va così adesso vedi che non prende quei cosi qua non prende deve andare lì dove c'è il dio seve a manetta non venire di qua devi stare dentro lì quel canaletto lì che prende un po' di terra va che cadi sulla pedivella stai attento alla pedivella seve mica che gli cade addosso no ho capito poi partire più giù partire da là partire da là fregati qua la ruzzi su tutta eh Fausto prova a partire da sotto secondo dove c'è lui e prendi il canto poi anche quando vai indietro così stai attento perché devi partire da qua piano Fausto piano vieni di qua no vieni qua ancora che prendi la sua vieni di qua bravo così vieni qua secondo me dobbiamo scendere dobbiamo scendere perché da qua fai una fatica bestia sei qua troppo impiccato devi andare lì dove c'è la moto del del coso non è la devi partire guarda la schianco bisogna prenderla in corsa non qualche sussura non va beh va beh aspetta Fausto aspetta Fausto aspetta che mi sforzi ma sta squisando cazzo è andato è andato è andato è andato figaro dovrai anche andare su forte sarà filma filma devi partire la manetta ahhh ahhh portati portati ormai l'ho ruzzato sotto